Buonasera dal Palaciconia di Ponzano Veneto, amici e amiche della pallacanestro femminile. Sta per iniziare questa partita che chiaramente vi stiamo raccontando da una sede di gioco inusuale, nel senso che c'è stato un cambio di campo dell'ultimo minuto a causa dell'indisponibilità del campo della Edelweiss Albino. In accordo tra le due società si è deciso di rimanere, anzi di stare, di usufruire del Palasport di Ponzano, che naturalmente era libero, e quindi si gioca questa partita a Ponzano, ma come diciamo così, da calendario, quindi con l'Edelweiss Albino che gioca come squadra di casa, la vedete entrare adesso con la maglia bianca a bordi rosa, e Ponzano che invece con la tradizionale divisa verde da trasferta. Quindi Ponzano proverà a infrangere questo tabù del Palaciconia giocando da squadra ospite. Si sta per iniziare questa partita con il primo possesso, che è per la squadra ospite, per la squadra di casa, quindi per Albino, che va subito all'1 contro 1, tiro forzato, il rimbalzo preso con partecipazione tra Zitkova e Giordano, che imposta la prima azione offensiva della squadra di casa. Zitkova riceve in posizione di guardia, prova a battere la sua avversaria diretta, va fino alla fine, si appoggia al secondo ferro, non è fortunata, il rimbalzo da parte di Weinberga, che poi va subito dall'Aube, giro palla veloce da parte della formazione lombarda, che ora prova a trovare ancora con l'Aube. Si va da Weinberga contro Miccoli, prova a partire Weinberga, non la tiene Miccoli, c'è il rimbalzo offensivo preso dalla stessa Weinberga, poi proverà Birolini da 3 punti, tabellata, il rimbalzo di Egvo che va da Giordano, che prova a alzare subito i ritmi, pallone per Miccoli che ti fa un tiro difficilissimo, viene cancellata da Weinberga, e quindi palla recuperata da Ponzano dopo questo primo minuto di gioco. Ancora canestri chiusi e sigillati al Palaciconia, con l'Aube che si incarica di questo possesso, esce dai blocchi Giovanna Birolini, anticipo molto positivo da parte di Egvo, che non è fortunata, poi sulla palla vagante arriva come un fulmine il pallone per Panseri, che va quindi a segnare il primo canestro di questa partita, ed è per le padrone di casa di Albino. Ora subito Zitkova che prova ancora a cercare lo scambio con Miccoli, non è fortunata, pallone che gira per linee esterne, prova Iannucci, che ad Albino ha giocato anche qualche stagione, prova ancora con uno dei suoi classici movimenti, una delle migliori marcatrici di questo campionato, e va a segno Federica Iannucci. 2-2, 8:15 sul cronometro. Esce ora dai blocchi De Gianni, prova a sfidare Egvo, va fino alla fine De Gianni, il pallone che non viene recuperato da Ponzano, che poi alla fine con un po' di fortuna va a recuperare la palla. Fortuna che poi Costanza Miccoli butta alle ortiche, commettendo un'infrazione di passi da mini basket, incomprensione con le compagne, e palla recuperata. Ancora Giovanna Birolini in possesso di palla, esce doppia uscita dai blocchi per Albino, che adesso vuole cercare ancora Weinberga, buona la difesa invece di Zitkova sull'Aube, e poi c'è il fallo fischiato a Egvo sul tentativo di penetrazione di l'Aube. Saranno 2 tiri liberi per Albino. Il primo tiro a segno per l'Aube, secondo tentativo per la numero 10 di Albino, che è sfortunata, in e out, palla recuperata da Ponzano, che prova a cercare il primo vantaggio della partita con Iannucci, che va a giocare spalla a canestro, viene raddoppiata
ci chiedeva un tocco con il piede da parte della giocatrice di Ponzano, De Gianni. Non è stato di questo avviso la coppia arbitrale, che ricordiamo sono le signore Marconi e Pellegrini. Palla che ora viene rimessa in attacco per Ponzano, con Zitkova che si procura un tiro e va a segno. Teresa Zitkova. 4-3, primo vantaggio della partita per Ponzano. E nuova azione con Birolini. Sono due le Birolini nel roster di Albino, Giovanna e Michela. Michela è veramente il capitano. Prova ad andare dentro Giovanna Birolini, si gira sul perno, grande movimento, ma il rimbalzo, che ormai è una cronica difficoltà di Ponzano. De Gianni da 3 punti, scheggia il ferro. Applaude coach Monica Stazzonelli, le sue ragazze, per questa iniziativa. Poi parte come un razzo Zitkova, commesso infrazione di piedi. C'è il primo cambio della partita. Esce una più che positiva Giovanna Birolini. Scusate, era Francesca Gazzi, ci correggiamo degli errori commessi fino adesso. Entra adesso Giovanna Birolini, quindi in questo momento entra Giovanna Birolini. Prima vi abbiamo raccontato invece di Francesca Agazzi. Ora vediamo cosa decide di fare invece Ponzano con Iannucci, che prova la penetrazione, è tutto chiuso, si arresta e dal cuore dell'aria mette a segno 2 punti facili. Colpo duro per De Gianni, che vi chiede agli arbitri chiaramente un po' di delucidazione sul contatto. Ed eccola qui Giovanna Birolini. Vediamo quale sarà l'uscita. Weinberga da 3 punti, secondo ferro, il rimbalzo di Zitkova. Forse qui c'era un contatto, alla fine c'è un fallo fischiato, non abbiamo capito a chi. Alla difesa praticamente di Albino, fallo proprio di Giovanna Birolini sulla pressione esercitata sulla palla recuperata dopo il rimbalzo. Palla per Ponzano con Viviana Giordano, a cui, diciamo così, assenza dal campo negli ultimi minuti contro Vicenza si è fatta sentire. È come la rocambolesca gara che Ponzano ha perso dopo essere stata a vantaggio anche di 18 punti. Prova a partire Zitkova e viene fischiato fallo in attacco a Zitkova. E palla recuperata da Albino. Nuovo possesso con Laube, che va da Panseri, che ha segnato il primo canestro dell'incontro. Ottimo l'anticipo da parte di Egvo. Si tuffa Miccoli a recuperare il pallone. Miccoli fino alla fine, va lei e non va. Infrazione di passi commessa da Federica Iannucci, che non è stata troppo altruista con il rimorchio di Egvo, che avrebbe capitalizzato una grande azione di ripartenza. Ma siamo ancora fermi. 6-3 per Ponzano, 5-51 alla prima sirena qui al Palazziconia. Vi ricordiamo, si gioca su un cosiddetto campo neutro per l'indisponibilità del campo di Albino. Rimbalzo, palla che premia la difesa, scusate, l'attacco di Albino. Fa tanta fatica a rimbalzo Ponzano, una cronica difficoltà nel riuscire a recuperare i rimbalzi. Le squadre avversarie chiaramente stanno cercando di sfruttare al meglio questa situazione. 6-3, ancora Weinberga per De Gianni, gira per la penetrazione di il gran canestro di Laube, che si inventa un tiro ad alto coefficiente di difficoltà e lo mette a deposito. 6-5. Giordano rischia qualcosina, il play di Ponzano, esce alto sui blocchi Egvo, ancora Iannucci, palla che fatica a partire. C'è il fallo commesso dalla difesa di Albino, fallo commesso dal numero 11 Alessia Panseri. C'è rimessa in favore di Albino, fuori Weinberga, dentro Alice Carrara per la formazione oggi in maglia bianca. Messa da fondo che si incarica di battere Viviana Giordano per Federica Iannucci, che rischia di perdere il pallone. Chiude molto bene la difesa di Albino. Miccoli tiene il pallone per Giordano, 6 secondi per il tiro di Ponzano. Giordano da 3 punti, non tocca niente. E palla che premia l'ottima difesa
della formazione lombarda, che ora riparte proprio con Giovanna Birolini a impostare il gioco. Va a chiamare lo schema mano la numero 2 di Albino, va ancora fuori per Panseri. Ecco la subentrata Torri, scusate, Carrara. De Gianni, buona la partenza di De Gianni che fulmina Miccoli, e gli arbitri vanno a fischiare un'infrazione di piede della giocatrice che era provato l'entrata. Situazione dubbia anche questa, ma si torna a giocare. Prova a partire Iannucci, che è ben raddoppiata, prova una palla dentro difficilissima, tocca secondo l'arbitro una maglia bianca all'ultimo pallone, quindi ci sono ancora 10 secondi per l'attacco di Ponzano. Sistematico anche il raddoppio dentro l'area su Iannucci, che ora riceve palla in posto alto, va da Giordano che prova a fermarsi sul gomito del tiro libero e va a segno. 8-5, torna a far punti e muovere il tabellone Ponzano. Carrara per Laube, De Gianni, circolazione perimetrale voluta da Albino, arresto, tiro sfortunatissima Birolini con questo tiro in e out. Ora la palla che è impostata da Zitkova, che prova ad andare fino alla fine, c'è il fallo commesso da Giovanna Birolini e c'è probabilmente un time out richiesto dalla panchina di Albino. È così, e quindi dopo 6 minuti e 12 secondi c'è la prima interruzione della partita. 8-5 per Ponzano, gara ancora abbastanza frammentata, con le difese che finora hanno prevalso sugli attacchi. Gara che abbiamo detto molto spezzettata e anche molto sentita, vista l'importanza della posta in palio. Ricordiamo che le due squadre chiaramente si giocano già un pezzettino di futuro e di tenere lontana la cosiddetta zona calda della classifica. Ponzano tra l'altro è una delle squadre che è a, tra virgolette, bottino pieno di partite giocate, una delle poche in questo girone nord della Serie A2. Ecco perché diventa probabilmente importante per la formazione oggi ospite, ma che gioca nell'impianto diciamo tradizionalmente di casa, provare a rifarsi del KO molto pesante subito settimana scorsa in casa nel derby contro Vicenza. E adesso vediamo che Albino, che naturalmente vuole provare a tener viva quella che per Ponzano è la maledizione del Palaceconia, anche se in versione ospite. Si ritorna a giocare, 3:48 sul cronometro alla fine del primo quarto. Già diversi cambi fatti da Albino, mentre coach Nicolas Zanco deve ancora mettere in mano la sua panchina. Prova a partire Iannucci, prova la palla dentro per Egvo, che va a segno. Bel tiro, bell'assist, fatto tutto bene questo da Ponzano. Tocca la doppia cifra il punteggio della formazione trevigiana. Ora ancora Laube in possesso di palla, esce dai blocchi la subentrata Chiara Rizzo, pallone fuori per Carrara da 3 punti, secondo ferro, prova a prendere rimbalzo Ponzano ma non ce la fa ancora invece una volta Albino. De Gianni va fuori per Birolini, pallone sotto per Carrara che lavora molto bene, gran lavoro di Carrara contro Miccoli, bellissimo il canestro della lunga di Albino che mette altri 2 punti importanti. No, sono già troppe le seconde occasioni concesse da Ponzano in questo avvio di partita. Prova Iannucci, chiedono l'infrazione di passi chiede l'infrazione di passi la panchina, non di questo avviso agli arbitri. Ci sentiamo un attimo anche di condividere un po' di proteste. E ora ancora Albino che prova a rimediare, pallone dentro per l'ottimo pallone per Carrara che sbaglia la cosa più facile, e Ponzano che prova a correre, pallone dentro di Giordano per Miccoli che prova a prendere la linea di fondo, si gira ma è sfortunata, il rimbalzo di Miccoli che spende uno dei suoi tanti falli ingenui ed è il primo fallo per Costanza Miccoli, che purtroppo fa del
dei problemi di falli, uno dei suoi talloni d'Achille. E anche lei chiamata a riscatto dopo una prestazione tutt'altro che eccellente. Intanto c'è stato il primo cambio nelle file di Ponzano, è uscita Zitkova, è entrata Carraro. Il pallone è proprio sotto per Laube che scarica per Birolini. Buona la difesa di questa volta Miccoli, che va a cancellare Birolini. Rischia tantissimo Miccoli, un'altra volta rifazione di passi. Carraro, ecco la subentrata, vuole provare a mettersi in proprio, invece si va da Iannucci. Iannucci deve provare a partire con il suo classico movimento, c'è il raddoppio, c'è il fallo commesso dalla difesa di Albino, fallo del numero 14 De Gianni. E cambio, rientra Weinberga, esce Birolini, fuori anche Giordano, dentro Matilde Bianchi, quindi cambia la regia di Ponzano con Albino, che ora è andata a spendere il suo quarto fallo, quindi bonus esaurito per la squadra che oggi per le statistiche è in casa, ma ha dovuto fare tanti chilometri. Ancora il pallone che gira per linee esterne, Bianchi deve inventarsi qualcosa, si arresta, tira invece Miccoli da 3 punti, importante, secondo ferro, lotta e prende una grande palla Eghevo, che può dare un altro possesso importante per Ponzano. Bianchi si arma il tiro da 3 punti, secondo ferro, il rimbalzo conquistato con il tap out da parte di Albino, che ora prova a correre con Rizzo, che prova ad andare fino alla fine, si ferma perché la difesa di Ponzano è già ripiazzata. Prova Carrara a sfruttare il mismatch contro Miccoli, scusate, contro Iannucci. Il tiro da 3 di De Gianni non va a buon punto, a buon fine. Il contropiede di Ponzano con il pallone che va dall'altra parte. Bello questo capovolgimento di fronte di Bianchi, che regala un bel assist per Miccoli, che va a segno. Prova a prendere un po' il largo Ponzano, 14-7. Rizzo con il possesso sul lato destro del campo, si va ancora da De Gianni. Weinberga esce dai blocchi, nasconde la palla alla giovane Carraro. Ottima ancora la difesa, Carrara da 3 punti, prova a sparare, secondo ferro, rimbalzo di Eghevo, che a quelle altezze fa la differenza. Bianchi vuole impostare il gioco, la giovane play del vivaio Reierino, pallone sotto per Iannucci, che rischia moltissimo. 10 secondi per il tiro di Ponzano, vuole mettersi in proprio Iannucci, che rischia la palla persa, invece trova un bellissimo assist per Eghevo, la palla che viene recuperata da Ponzano, ma c'è stata l'infrazione di 24 secondi. Cambio per Ponzano, 4 secondi per arrivare alla prima sirena. Cambio anche nelle file di Albino, che rimette Francesca Agazzi. Prova subito un tiro, forse bisognava anche provare a fare fallo. Laube prova fino alla fine e trova 2 punti importantissimi. Dormita della difesa di Ponzano, che poteva anche spendere un fallo perché non era ancora un bonus. Meglio per Albino, che deposita 2 punti importanti e chiude il primo quarto sotto di 5. Albino 9, Ponzano 14, dopo un primo quarto sicuramente non interessante, ma che potrà essere solo il prologo di questa partita. Noi ci sentiamo tra 2 minuti per il secondo quarto di questa sfida.
Torna a giocare qui alla Palla Cicogna di Ponzano, campo diciamo così neutro questa sera per questa sfida del campionato di Serie A2 femminile. Zitkova prova il primo tiro del secondo quarto, non trova nulla la tiratrice ceca. Finora sicuramente percentuali molto basse da una parte, soprattutto in casa Albino, con 4 su 19 al tiro per la formazione lombarda. Molto meglio Ponzano, che ha tirato con 7 su 13. Ora c'è una buona palla recuperata da Ponzano e il fallo su Zitkova, fallo del numero 10 di Laube, che chiedevano l'antisportivo, ma probabilmente sentiamo di dare ragione alla coppia arbitrale. L'intervento è stato sulla palla e quindi chiaramente il regolamento prevede l'impossibilità di fischiare l'antisportivo. Qui c'è un contatto probabilmente con l'infrazione di passi di Iannucci, nulla fischiato, va a segno Federica Iannucci, che mette altri 2 punti sul tabellone di Ponzano. Forti e vibranti le proteste della panchina di Albino, che ora deve riprendere a giocare con il pallone sotto, che va in Berga. Ottimo il raddoppio fuori per Rizzo, scarica ancora Carrara, prova a armare il tiro da 3 punti, primo ferro e rimbalzo che premia Ponzano, scusate, rimbalzo che va a premiare Albino. Ora c'è un richiamo verso la panchina di Albino, che intanto tira, sbaglia e prende un altro rimbalzo con Carrara, che gioca 1 contro 1 con Egvo, che fa una grande cosa, poi va in Berga, recupera un altro pallone. A rimbalzi praticamente non c'è partita e poi c'è il fallo. Andiamo ad aggiornare quello che è la quota rimbalzi di Albino, che sta facendo quello che vuole. Sta facendo quello che vuole la formazione lombarda sotto le plance. Rimbalzi offensivi sono già 7 per la formazione lombarda. Adesso va in Berga a 2 tiri liberi molto importanti per smuovere Albino da quota 9. A segno la numero 13 della formazione oggi in maglia bianca, 10 per Albino, 16 per Ponzano. A segno solo Cottone per la numero 13, 11-16, e se n'è andato il primo minuto di questo secondo quarto, che ci porterà all'intervallo lungo della sfida tra Ponzano e Albino. Sfida che possiamo tranquillamente definire in chiave salvezza. Butta via la palla Matilda Bianchi, contropiede bellissimo con Gazzi, che va a depositare un facile sottomano. È arrivato il momento del time out per coach Nicola Zanco, dal 16-9. Mini break in questa apertura di secondo quarto per Albino, che si riporta sotto grazie a delle defiance soprattutto difensive e offensive da entrambi i lati del campo da parte di Ponzano. Intanto c'è un colloquio tra coach Monica Stazzonelli e una dei 2 arbitri, probabilmente su chiarificazione su quello che è il metro arbitrale. 8 minuti e 25, 13-16. Ponzano chiaramente ha ancora ipoteticamente da potersi giocare una carta importante, perché oggi nel roster bianco-verde manca Noemi Celani, che è dovuta assente per problemi personali. Salutiamo naturalmente Noemi, a cui auguriamo chiaramente di ritornare il prima possibile qui a Ponzano. Ed è rientrata invece nel roster dopo l'indisponibilità per alcuni giorni anche Francesca Leonardi, che però non è ancora al meglio, quindi entrerà solo in caso di necessità. Momentaneamente il punteggio vede Ponzano ancora avanti. Bella questa azione di Ponzano, che ancora con Bianchi, che sbaglia un altro passaggio, e naturalmente è pronta a rientrare la coppia di titolari. Altra dormita di Ponzano, e Albino piazza il 6-0 di parziale, che la rimette in partita. 15-16
8 minuti per arrivare a questo secondo quarto. Prova a partire Iannucci, che non è intrappolata, rischia moltissimo, poi riesce a dare una palla che è un cioccolatino a Egvo, che si divora anche questo. L'ultimo tocco, secondo la difesa, secondo gli arbitri, è di Albino. Doppio cambio, fuori Egvo e Matilde Bianchi. E si prende anche una ramanzina la giovane del Vivaio Reyer. Rientra la coppia, diciamo così, ben più collaudata, Giordano Miccoli, e c'è il secondo fallo di Costanza Miccoli, che ha portato un blocco irregolare, e questo è un problema sicuramente per Ponzano e per coach Zanco, che dovrà ora gestire la sua lunga titolare con 2 falli. E bisogna capire quanto sarà lucida Costanza Miccoli nel gestire questa situazione. Ora vediamo Albino, perché ha la palla del sorpasso, la formazione di casa, la palla recuperata ora da Ponzano dopo il tiro sbagliato da Rizzo. Prova a partire intanto Miccoli, che va dentro, sbaglia con la mano sinistra Costanza Miccoli. Riparte Rizzo a grandissima velocità, prova ad andare da Iannucci, che la cancella, poi tanti contatti sotto il canestro, nulla fischiato. Alla fine ne esce Giordano con la palla tra le mani, chiama lo schema a pugno la giocatrice arrivata a campionato in corso. C'è il fallo fischiato sull'1 contro 1 di Viviana Giordano, fallo fischiato a Francesca Agazzi, e quindi saranno tiri liberi per la numero 5 di Ponzano e cambio, roulette di cambi per Albino. Esce Rizzo, entra Michela Birolini, il capitano di Albino, e Ponzano prova a smuoversi da questa quota 16 e va a segno Viviana Giordano. A segno anche il secondo, 18-15, rimette un possesso pieno di vantaggio Ponzano sul tabellone. Francesca Agazzi per Birolini, rischia di perdere la palla ancora Agazzi, pallone per Weinberga che prova il tiro da 3 punti, rimbalzo di Giordano, tap out per Zitkova, che poi le riconsegna la palla. 6:39 sul cronometro del secondo quarto. Zitkova, uscita dai blocchi orizzontale, prova a mettersi in ritmo da sola, palla sul secondo ferro e il rimbalzo di Birolini, che la dà poi a Panseri. Linee esterne per Carrara, ancora Birolini, vuole armare la mano di Agazzi, grande scippo di Giordano, che poi provare a far correre Carraro fino alla fine. Lo scarico per Zitkova da 3 punti, a segno Teresa Zitkova, prima bomba dell'incontro, e la tiratrice ceca che va a segno. Agazzi da Carrara prova a partire e prova a sfidare naturalmente Miccoli, che ha già 2 falli e quindi non può spendersi in maniera efficace sul proprio difensore. Gran canestro intanto di Agazzi, che si inventa un bellissimo arcobaleno. Ancora Zitkova libera da 3 punti, a segno, on fire la tiratrice di Ponzano, seconda bomba di seguito, e Ponzano ricaccia via indietro Albino, di nuovo +7, che è stato il massimo vantaggio per le ospiti. Carrara sfida Miccoli, grande difesa di Ponzano con Iannucci che va dentro, ha il problema a trovare uno spazio, e poi si guadagna 2 tiri liberi di grande esperienza Federica Iannucci, grandissima esperienza di Federica Iannucci. Doppio cambio per, cioè addirittura time out, scusate, c'è il time out richiesto da Albino. Importantissime le 2 bombe di Teresa Zitkova, che di fatto da sola ha spaccato questa partita in questo momento, quando siamo proprio a metà del secondo quarto, con Ponzano avanti di 7 punti e Zitkova assolutamente in stato di grazia.
Andiamo a vedere un po' di punteggi personali di questi primo quarto d'ora di gioco qui al Palaciconia. Per quanto riguarda Albino spiccano i 7 punti di Laube, mentre per quanto riguarda Ponzano naturalmente gli 8 di Iannucci e gli 8 di Zitkova, che insieme hanno fatto 2/3 dei punti di Ponzano, 16 punti in 2 su 24. Naturalmente è chiaro che una delle voci più importanti riguardano i rimbalzi. Per quanto riguarda poi la formazione ospite, già 6 rimbalzi conquistati, quindi naturalmente ci devo dire anche forse ce ne manca qualcuno in statistica, ma comunque 2 tiri liberi intanto per Federica Iannucci, che potrebbe essere la prima giocatrice ad andare in doppia cifra. Finiti i time out intanto per Albino e 2 tiri liberi per Federica Iannucci, che può ritoccare il massimo vantaggio della formazione ospite. A segno Federica Iannucci e più 8 per Ponzano. E a segno anche questo, 10 punti per Iannucci e più 9 per le Venete. E ora si riprende a giocare con Birolini, che scarica per il capitano Birolini, il rimbalzo di Miccoli, che addirittura si prende la palla e la porta nella metà campo offensiva prima di cederla a Viviana Giordano. Viviana Giordano prova a giocare proprio con i blocchi del suo lungo. C'è il fallo fischiato a Patrizia De Gianni. Ora c'è il cambio per Ponzano, naturalmente non se la sente di rischiare coach Nicolas Zanco. Esce Capitan Miccoli gravato di 2 falli ed entra la giovane Elena Deste, giocatrice anche lei del Vivaio Reglierino. Prova Teresa Zitkova, un tiro difficilissimo, secondo ferro per lei, e prova a correre ancora Albino. Il pallone che viene dato a Panseri, si gira per Weinberga contro Carraro, grande difesa di Carraro, e Giordano si va a recuperare un altro rimbalzo. Tanti rimbalzi per difensivi per Ponzano. Scatta il raddoppio difensivo su Iannucci, che ha il problema di recuperare il pallone. Raddoppiata sistematicamente Federica Iannucci in post basso, e questa è un'altra delle carte che le squadre avversarie ormai hanno ampiamente imparato a gestire. Cambio per Albino, fuori Weinberga, entra Rossella Torri, le file della Edelweiss, e si riparte con la coppia di Birolini a portare avanti questa palla. 4 minuti per arrivare all'intervallo lungo. Parte De Gianni, il fallo fischiato a Elena Deste, che ha spinto sulla penetrazione sulla linea di fondo, e nuova rimessa per la formazione di casa. Situazione falli che vede il bonus già speso per Albino, invece ancora un fallo da spendere prima del bonus Ponzano. Birolini per Panseri, sfrutta il blocco di De Gianni. Panseri prova ad andare dentro, grande difesa di Carraro, che poi scende con la mano. L'arbitro va a sanzionare il fallo della giovane numero 12 di Ponzano, che ha il secondo fallo, e Panseri si va a prendere 2 tiri liberi importanti per Albino, che può smuovere il risultato. A segno Panseri, 18 Albino, 26 Ponzano. A segno anche questo, 2 su 2, molto importante per la formazione di casa, che si riporta a -7, ricuce un po' il divario. Ora pallone che parte per Ponzano da Viviana Giordano, che ha il problema di trovare uno spazio, prova ad andare fino alla fine, lo trova Viviana Giordano, probabilmente con un contatto che ora non premia nessuno. Alla fine c'è un fallo fischiato a ancora De Gianni su Iannucci, e terzo fallo per De Gianni,
e quindi sicuramente una brutta notizia per coach Stazzonelli. E intanto però Iannucci ha altri 2 tiri liberi. A segno Federica Iannucci, 19 Albino, 27 Ponzano. A segno ancora Federica Iannucci che ritocca il suo tabellino e il punteggio di Ponzano, 28 per le ospiti, 19 per la Edelweiss, che prova ora a trovare un attacco che riesca anche a sbloccare il tiro. Ora c'è il fallo commesso da Federica Iannucci, fallo che manda Albino in lunetta e regala questi 2 tiri liberi al capitano della Edelweiss, Michela Birolini. 3-14, partita molto spezzettata in questo secondo quarto, tanti falli, si sta alzando chiaramente l'intensità da una parte e dall'altra. Segna Birolini e fin qui partita che ha regalato un solo errore nei tiri liberi da parte delle 2 squadre. 21-28, 2 su 2 per Birolini. Attenzione che cade una giocatrice di Albino, la palla poi è recuperata da Albino con una grande forza difensiva. Birolini gira palla esterno, prova la bomba che è un cross. La difesa di Ponzano, poi c'è il fallo in attacco fischiato ad Albino ed è il 4º fallo di De Gianni. Pessima notizia per Albino, che perde una delle sue giocatrici più importanti. Sbigottita la panchina di Albino e palla per Ponzano, che può provare a incrementare nuovamente il suo vantaggio con il tiro di Giordano, che sentite un po' di proteste arrivare naturalmente dalle dirigenze. Naturalmente ricordiamo si gioca a porte chiuse, ma la presenza probabilmente proprio di solo gli addetti ai lavori. 2 minuti e 27, la palla è rimasta a Ponzano per il tiro di Iannucci, che prende il secondo ferro e palla recuperata da Albino, che ha la palla del -5, la palla che viene scaricata per linee esterne, gira molto bene velocemente la palla, la formazione lombarda con Birolini da 2 punti ed esulta anche coach Monica Stazzonelli. Ne ha ragione, perché la sua squadra rimane a galla in questa partita, non molla, va Zitkova fino alla fine. Gran canestro di Teresa Zitkova, ci pensa lei assieme a Iannucci a tenere invece a galla Ponzano. Carrara per Panseri, 1 contro 1 contro Iannucci, e c'è il fallo fischiato a Federica Iannucci, che non riesce a tenere l'1 contro 1 contro la sua avversaria diretta. Cambio fuori, è uscita Birolini, è rientrata, scusate non abbiamo visto il cambio, è stata uscita sicuramente Iannucci ed è entrata Rossi nelle file di Ponzano. Va a segno Panseri, che sta continuando a incrementare il proprio bottino personale. A segno ancora e nuovo -5 per Albino, che rimane attaccata a questa partita con le unghie e con i denti. Non ha nessuna intenzione di far scappare Ponzano, che poi in questa partita, che chiaramente è delicata per entrambe, prova a partire Zitkova. C'è il fallo commesso dalla difesa di Albino, fallo di Giovanna Birolini, e Teresa Zitkova potrà andare a tirare 2 tiri liberi. Come vi avevamo detto, gara che in questo momento è molto spezzettata dai tanti fischi da una parte e dall'altra. Cambio, esce Giovanna Birolini, rientra Greta Laube per i padroni di casa. 1:28 per arrivare all'intervallo lungo. Zitkova sbaglia il primo tiro libero per Ponzano e il secondo di questa partita. Stranamente lei, che ha buonissime percentuali dalla linea del tiro libero. A segno il secondo per la tiratrice ceca. 25-31.
Ancora il pallone per dentro per l'ottimo gioco alto-basso di Albino, che torna a -4. Ultimo minuto di gioco di questo primo tempo. Prova a giocare con il blocco Giordano, che poi sbaglia il contropiede per Rizzo, che dà la palla a Torri. Rizzo vuole armare il tiro da 3 punti, ma il rimbalzo è di Laube, con Deste che non la tiene, sbaglia. Altro rimbalzo offensivo di Albino, che sotto canestro fa un po' quello che le pare. Carraro viene cancellata da Carrara. Stoppatona di Alice Carrara, che va a cancellare il tentativo di una giovanissima Anita Carraro. Ricordiamo che sono ragazze del 2002, 2003, 2004, quindi sicuramente ragazze che sono alla prima esperienza nel campionato di A2 e che si stanno confrontando. Si arrabbia coach Nicola Zanco, che naturalmente abbiamo qui molto, molto vicino. (27-31). Si ripartirà con la rimessa da fondo per Ponzano, che ha 4 punti di vantaggio da gestire da qui alla fine dell'intervallo lungo, ma una partita sicuramente molto aperta, quella che vi stiamo raccontando qui dal Palaciconia. Vi ricordiamo, per chi non ci stesse seguendo dall'inizio, si gioca al Ponzano per una indisponibilità del campo di Albino. Non si tratta di una inversione di campo, che non è più prevista dal regolamento, e quindi chiaramente è come se fosse campo neutro, tanto più che vedete infatti Albino giocare con la tradizionale divisa da casa, e per le statistiche è la squadra di casa, mentre Ponzano gioca con la maglia verde da trasferta, che anche perché per le statistiche è la squadra ospite, così come indica anche il tabellone, che dice 27 per la squadra di casa, 31 per le ospiti. Palla molto difficile di Giordano per Zitkova, che in qualche modo riesce a dargliela. 14 secondi, Zitkova a provare a armare il tiro da 3 punti. Teresa Zitkova, altra bomba importante nel momento in cui Ponzano va in apnea. Esce la classe della tiratrice ceca, la terza bomba di questa partita. Vediamo quale sarà la risposta di Albino, con Carrara che vuole dare ancora il pallone sotto. Bello il movimento di Carrara, che si gira, fa una grandissima azione. Sta facendo tutto bene Alice Carrara, attacco e difesa. Si sta prendendo lei un sacco di responsabilità. Ingenuità di Elena Deste, altra giovane del Vivaio Reyer, e naturalmente in questo momento Ponzano ha in campo 3 super under e un po' di esperienza in questo caso si fa sentire. Albino con la palla, che vale il 30-34, l'ultimo tiro per Ponzano. Vediamo come lo sfrutta Ponzano con la tripla di Giordano, che non va, e finisce così il primo tempo, con Ponzano avanti 34-30. Gara sicuramente molto tirata, molto sentita da entrambe le squadre, che si deciderà, scusate, soltanto negli ultimi 20 minuti. Noi ci prendiamo una pausa e vi racconteremo la ripresa tra un quarto d'ora circa.
Riprendiamo la linea dal Palaciconia di Ponzano, dove si sta giocando la sfida tra Edelweiss Albino e Schiavon Ponzano, che si è chiusa dopo i primi 20 minuti sul risultato di 30-34. Conduce la squadra ospite sulla carta, perché naturalmente si sta giocando sul parquet proprio del comune di Ponzano, e si riprende a giocare con il primo possesso per la squadra di Albino, con Laube che va dentro e trova subito il canestro con il terzo fallo di Costanza Miccoli. Introduzione peggiore al terzo quarto, a questo inizio di ripresa non poteva esserci per Ponzano, e migliore non poteva esserci per Albino, che di fatto si rimette in partita. E quindi abbiamo 20 minuti da raccontarvi di una partita piena, che vale naturalmente un bel pezzo di stagione per entrambe le squadre. Iannucci prova un passo extra, invece ci pensa sul rimbalzo di Egvo una straordinaria Teresa Zitkova, che oggi vede il canestro come una vasca da bagno. Rizzo per Panseri, prova a partire Panseri, si affida ancora a Rizzo, vuole dare il pallone sotto a Weinberga, stoppata Weinberga da Egvo, pallone recuperato da Giordano. 3 secondi per il tiro di Panseri, che non vale, dice la coppia arbitrale. Tiro arrivato dopo la sirena dei 24. Buona difesa da parte di Ponzano, e da una parte e dall'altra ci sono problemi di falli per le lunghe. Da una parte coach Monica Stazzonelli ha Patrizia De Gianni fuori per 4 falli, mentre il coach Nicolas Zanco ha problemi con Costanza Miccoli, gravata di 3 infrazioni. E adesso prova a partire Costanza Miccoli, palla che va sul secondo ferro, esce, corre velocissima Laube, pallone scaricato fuori per Weinberga, che si ferma, riesce a tenere la palla in campo, rischia il quarto fallo Miccoli. Ancora Rizzo, 1 contro 1 contro Giordano, bello movimento di Rizzo che fa allontanare Giordano, poi grande rimbalzo di Egvo che vola su altissime vette a prendere rimbalzo in testa a Cancelli. Zitkova sotto per Iannucci in post basso, il tiro di Federica Iannucci non è fortunata, il rimbalzo di Cancelli. Rizzo per Weinberga, naturalmente vogliono giocare contro Miccoli, ne hanno ben donde le giocatrici di Albino. Si va ancora da Cancelli contro Egvo, Cancelli con Laube che parte molto bene, Laube, gran canestro, e -2 per Albino. Giordano per Zitkova, esce in post alto Egvo, si gira lateralmente per Miccoli, voleva un brocco, non lo trova, Iannucci lontano dal canestro, prova a partire lei, a mettersi in proprio, dovrebbe dare la palla a Egvo, ma sulla palla persa si salva Ponzano, poi c'è un'altra palla persa, tanta confusione da una parte e dall'altra. Weinberga contro Miccoli che deve stare attenta, Laube ancora fuori per Weinberga, si è veramente visto tanta confusione nei possessi precedenti. Rizzo con la palla del possibile pareggio, del vantaggio per Albino che si divora il canestro del pareggio, sfortunatissima Cancelli. E partita sicuramente dove si sente tantissimo la tensione, grande palla recuperata e c'è il fallo antisportivo a Teresa Zitkova sulla palla persa. Antisportivo a Zitkova e 2 tiri liberi. E 2 tiri liberi per Albino che può pareggiare. Coach Zanco non ci sta con questa interpretazione arbitrale, va a richiamare il fallo che invece era stato interpretato come normale nel primo tempo. 2 tiri liberi intanto per Rizzo che va a segno e Albino ha i tiri liberi del pareggio. Ricordiamo che Ponzano
è stata in silenzio stampa per tutta la settimana contro l'arbitraggio di domenica scorsa contro Vicenza, arbitraggio che da più parti è stato riconosciuto come gravemente pesante nei confronti della squadra di casa, che con 3 falli non fischiati e un'infrazione di passi clamorosa è riuscita ha perso l'occasione di vincere la partita. Ora Iannucci va a perdere un'altra palla sul contropiede, Albino adesso ha la palla del vantaggio con Cancelli che si muove molto bene, ma la stoppa alla grande Gvo. Grande lavoro di Alessio Gvo in difesa per Ponzano. Rimandato l'appuntamento con la prima, vantaggio per Albino, il tiro da 3 di Zitkova, poi il rimbalzo di Iannucci, nulla fischiato sul tentativo di Iannucci, si corre e nuovo tentativo per Albino di rimettere la testa avanti dopo tantissimo, praticamente dopo l'inizio della partita. Laube per Rizzo, pallone dentro, grande anticipo di Egvo, si stanno esaltando le difese, altra palla buttata via da Federica Iannucci, contropiede per Rizzo, arresto, tiro a segno e arriva il vantaggio di Albino che dal 30 a 34 di fine secondo quarto ha piazzato un 9-3 in questo inizio di ripresa. Inizio di ripresa veramente in difficoltà per Ponzano. Ora c'è il fallo. C'è il fallo fischiato alla difesa e cambio per Ponzano, fuori Federica Iannucci, rientra Anita Carraro. Tanti errori per Federica Iannucci in questa partita. C'è il fallo intanto fischiato che è stato sanzionato, non abbiamo visto, non era stato sanzionato dagli arbitri che si devono consultare per chi ha commesso il fallo. Confermato il fallo a Panseri e ora c'è adesso vanno a fare il cambio. Allora dentro Carraro per Iannucci, dentro Torri e Giovanna Birolini per Albino, che ricordiamo sta conducendo 39-37 grazie a un ottimo inizio di secondo quarto. Miccoli va dentro e si va a prendere 2 tiri liberi che danno ossigeno puro a Ponzano. Fallo di Laube e 2 tiri liberi per Costanza Miccoli, che può smuovere Ponzano da questa quota 37 che è stata frizzata a inizio di terzo quarto. A segno Costanza Miccoli e -1 per Ponzano. A segno anche il secondo per il capitano di Ponzano, e Ponzano che ricuccia subito il disavanzo. Rizzo per Torri, anticipata molto bene Carrara da Egvo, che sta facendo una buona partita difensiva. Prova Rizzo contro Carraro, gran canestro di Rizzo, non pagata la difesa di Carraro e Albino che torna avanti. Egvo per il pallone dentro per Miccoli, che prende posizione in mezzo all'aria. C'è il fallo commesso da Torri ed è, crediamo, il terzo fallo di squadra. Cambio, fuori Laube, rientra Francesca Agazzi con Albino che ha 2 punti di vantaggio in un terzo quarto più che positivo per le padroni di casa. Zitkova riceve in angolo, prova a mettersi in ritmo da sola e va a segno Teresa Zitkova. Che partita della tiratrice ceca, già 19 punti e Ponzano si sta aggrappando con le unghie e con i denti alla sua tiratrice. Agazzi in punta, vuole il blocco di Carrara, lo scarico per Laube che si arma il tiro da 3 punti, non trova solo il primo ferro, contropiede di Ponzano con Miccoli che rischia tantissimo. Carraro recupera il pallone difficile di Giordano per Miccoli, che ha preso posizione ancora dentro l'area. Per gli arbitri c'è il fallo del numero 24 Torri, che esce
e rientra Panseri. Secondo fallo di Torri e Albino che è in bonus, almeno questo dice. Sì, adesso si è alzata la paletta. Giordano dall'angolo, tiro sul primo ferro e rimbalzo conquistato da Carrara, una delle migliori della sua squadra. Carrara riceve il pallone, vuole andare da Birolini, ancora il pallone per Carrara che alza il tiro da 3 punti, il rimbalzo di Zitkova che oltre a segnare sta facendo un buon lavoro anche in fase di rimbalzo. Si ferma, vuole dare la palla a Egvo che si gira, ma difficilissimo il tiro tentato da Egvo, anche perché Carrara difende molto bene. Rizzo, penetrazione di Rizzo, lo scarico dall'altra parte per Panseri che vuole mettersi in ritmo, si alza, arresta e tiro morbidissimo di Alessia Panseri e di nuovo +2 per Albino. 43 per le Lombarde, 41 per Ponzano. Una partita che sicuramente ci sta regalando grande equilibrio. Zitkova contro Birolini, prova a mettersi in proprio, sbaglia il rimbalzo conquistato da Albino che vuole provare a raggiungere, andare al massimo vantaggio, poi invece butta via una palla molto importante. Peccato perché Albino aveva l'occasione per prendere il largo e toccare il massimo vantaggio in questa partita. Graziata Ponzano, che ricordiamo oggi è priva di Noemi Cellani e ha Francesca Leonardi momentaneamente in panchina, ma reduce naturalmente da un lungo stop, e quindi probabilmente in panchina proprio per la firma Francesca Leonardi. Prova la tripla Anita Carraro, non tocca niente, tocca soltanto, scusate, il primo ferro. E Ponzano che sta facendo tantissima fatica a segnare in questo quarto. Sono appena 7 i punti segnati da Ponzano contro i 13 realizzati da Albino, che ora ha nuovamente la palla per staccarsi da Ponzano. Pallone per Ragazzi che parte in penetrazione, lo scarico per Birolini, ancora il pallone per Panseri. Panseri si ferma, il resto dentro l'area, il rimbalzo di Miccoli che ora vuole affidare la palla al suo play titolare, Viviana Giordano. Ben marcata Viviana Giordano oggi. Giordano non sa cosa farsi del pallone, va fuori per Carraro, poi si va da Egvo che riesce a tenere un gran pallone dentro di Egvo per Giordano. Tutta molto bella questa azione di Ponzano, anche la finta di Giordano che va a mettere, fa saltare la sua avversaria diretta. Nuova parità a 2 minuti e 20. Carrara contro Egvo, bella questa sfida tra le due giocatrici. Rizzo va dentro lei, sbaglia però il rimbalzo conquistato da Carraro con Giordano che imposta la transizione offensiva, va da Zitkova che prova a sentire se la mano è calda. Il rimbalzo di Giordano offensivo importante per Egvo che vuole andare fino alla fine contro Carrara e trova un'azione da potenziale gioco da 3 punti. La replica di Ponzano che trova il nuovo vantaggio. Fallo del numero 23 Alicia Carrara e nuova sfilza di cambi per Albino. Rientra Weinberga e rientra anche Laube per Panseri e Carrara. Due tiri liberi, anzi scusate, un tiro libero aggiuntivo per Alessia Egvo che va a segno e completa l'azione da 3 punti. Cambio per Ponzano, fuori Egvo, dentro Iannucci. E sicuramente è una scelta tattica quella di coach Nicolas Zanco, che dà un po' di fiato al suo centro titolare, che ha fatto una buonissima gara e ha fatto che questa azione da 3 punti molto importante. 1,52, parziale di 5-0 aperto per Ponzano con Birolini che va da Weinberga. Rizzo da 3 punti per il pareggio, scheggiato il ferro, il rimbalzo di Birolini, però c'è il fallo commesso da Federica Iannucci. È il terzo fallo per l'esterna di Ponzano e coach Monica Stazzonelli vuole parlarci su. Importante questa rimessa per le sue
giocatrici e quindi vuole disegnarla sulla lavagnetta, e adesso naturalmente bisogna anche capire anche come difenderà Ponzano. 97 secondi alla fine di questo terzo quarto, ma ricordiamo ci sono ancora altri 10 minuti più 1,37, quindi 11 minuti e 37 per arrivare alla sentenza finale di questa partita, che probabilmente si deciderà in volata, con Ponzano che in questo momento ha 3 punti di vantaggio grazie a una strepitosa prova di Teresa Zitkova, protagonista con 19 punti. Dall'altra parte molto bene Laube con 12 per la formazione di Albino. In questo momento molto importante per Ponzano per Albino questo possesso, che potrebbe fermare quella che è la situazione di parziale per la squadra ospite, che dopo il 43-41 dei Albino ha piazzato un 5-0. E allora rimessa da fondo che si incarica di battere Giovanna Birolini. Vediamo se lo schema disegnato da coach Stazzonelli funziona. Pallone in angolo per Rizzo. Sicuramente si va da Weinberga per Rizzo, 7 secondi per il tiro delle Lombarde, va dentro, c'è forse la stoppata, pallone per ancora linee esterne, c'è l'infrazione di 24 secondi e quindi cambio nelle file di Ponzano a 1 minuto e 22. Un po' di fiato per Viviana Giordano e dentro Matilda Bianchi, che deve anche riscattare un primo tempo con qualche errore di troppo, ma chiaramente stiamo parlando di ragazze giovanissime. Fuori anche Rizzo, dentro Michela Birolini, il capitano di Albino. 22 secondi per l'attacco di Ponzano, riceve Zitkova, spalla al canestro, difende la palla dall'attacco e dalla difesa molto forte di Albino, prova ad andare dentro, c'è il fallo commesso dalla difesa lombarda su Federica Iannucci e ci saranno tiri liberi per Iannucci, fallo proprio di Giovanna Birolini. Federica Iannucci che non aveva ancora messo punti a referto in questo quarto fallo per Giovanna Birolini e non sono buone notizie per Albino, che sicuramente è una panchina più lunga di quella di Ponzano. Sbaglia Iannucci il primo tiro libero. Seconda possibilità per il numero 7 di Ponzano, che questa volta manda la palla solo a sentire il cotone e Ponzano mette 2 possessi tra lei e Albino a 1 minuto di gioco alla fine del terzo quarto. Weinberga, pallone dentro per il tiro sbagliato, il rimbalzo tentato da Bianchi, che si è ritrovata praticamente la palla addosso appena girato, ha fatto il roll del tagliafuori. E 8 secondi per il tiro di Albino, perché secondo il tavolo e secondo gli arbitri non c'è stato tocco del ferro, e quindi la palla per Laube che prova a partire, grande palla recuperata da Iannucci, e poi c'è il fallo antisportivo. Ci sentiamo di dire che sa tanto di compensazione con quello precedente, perché è uguale probabilmente a quello del primo quarto. E 2 tiri liberi più possesso per Ponzano, con Federica Iannucci ancora dalla linea del tiro libero. A segno Federica Iannucci e più 5 per Ponzano, che poi avrà ancora la palla in zona offensiva. A segno Federica Iannucci e Ponzano che continuano il suo break di 8-0 dopo il 43-41 delle padrone di casa. Il break ospite di 8-0, ancora parziale aperto. Birolini contro Bianchi, senza paura la giovane del vivaio Reyer. Bianchi vuole sfidare l'1 contro 1, va fino in fondo, c'è la stoppata di Birolini e corre Ponzano che ha solo 3 falli, quindi potrebbe anche spenderne uno, non contro naturalmente, non nelle giocatrici che ne hanno già 3. Weinberga rischia moltissimo qui Miccoli, 7 secondi per il tiro di tentato da, scusate, Panseri, e rimbalzo di Carraro
8 secondi per il tiro di Ponzano, prova ad andare Iannucci fino alla fine, vediamo se scarica, questa volta va da Zitkova, va dall'angolo importante, a segno la tripla di Teresa Zitkova. Abbiamo sentito un fischio ma non abbiamo capito a chi era, probabilmente il fischio di fine tempo. Comunque finisce quindi il terzo quarto con la tripla convalidata di Teresa Zitkova e Ponzano che quindi chiude questo quarto con un 11-0 di parziale che la manda sicuramente con un po' di vantaggio avanti sul nostro tabellone. Ci risentiamo tra un minuto e mezzo per l'ultimo quarto. Ultimo e decisivo quarto di gioco alla Pala Cicogna di Ponzano, campo neutro di questa partita tra Edelweiss Albino e Schiavon Ponzano. Si è arrivati sul 43-52 alla fine di questo terzo quarto, con la tripla importantissima di una super Teresa Zitkova che si sta conquistando quello che potrebbe essere il premio di MVP della partita, ma c'è ancora tanto da giocare. 10 minuti che sappiamo, per quanto riguarda soprattutto il campionato di Ponzano, sono stati spesso determinanti. Micoli, lo scarico per Bianchi che non ha paura e arma il tiro da 3 punti, il rimbalzo che premia Rizzo che va coast to coast e deposita un grandissimo canestro di Chiara Rizzo. 45-52. Bella risposta di Albino che ferma l'emorragia di punti che durava da un po' di tempo. Pallone per Egvo, anticipata, rischio di fallo di Iannucci, graziata dagli arbitri, mano davanti alla bocca per la panchina di Albino. Pallone sotto per De Gianni che naturalmente adesso può tornare a fare la voce grossa. 4-0 di Albino che si presenta così all'alba di questo ultimo quarto di gioco. 47 per Albino, 52 per Ponzano, 4-0 che replica attenzione che c'è il quinto fallo di De Gianni. È durata pochissimo la partita di De Gianni, ha provato a giocarsi il tutto per tutto e quinto fallo della lunga di Albino, sicuramente che aveva già creato subito problemi in questo avvio di quarto per Ponzano. E c'è il fallo commesso dalla difesa di Albino, è già il secondo fischiato, fallo del numero 10 Laube, ed è il quarto fallo anche per Laube. Rimessa da fondo per Ponzano, cominciano ad esserci tanti problemi di falli, già 2 giocatrici con 4 falli per la formazione lombarda. Carraro vuole Bianchi con il palleggio mancino dal numero 6 di Ponzano che prova a dare un grande pallone a Egvo che poi spreca un cioccolatino che è stato consegnato da Matilda Bianchi. E adesso Albino ha la palla addirittura per tornare a un possesso
giusto per farvi capire quanto bella è questa partita. C'è il fallo in attacco di Carrara sul blocco fischiato a Weinberga. Non è d'accordo con il fischio arbitrale la giocatrice numero 23. Doppi cambi da una parte e dall'altra e rientra Zitkova per Carraro, esce Laube e rientra Agazzi per Albino. 8:26 da giocare, parziale ricordiamo aperto per Albino. Grande recupero da parte di Rizzo che va fino alla fine ma non riesce ad andare a segnare per la difesa ritenuta regolare da parte di Matilda Bianchi, e quindi rimessa da fondo per Albino che ha nuovamente la palla per ridurre lo scarto dal -9 di inizio quarto. Le lombarde sono già arrivate a -3 con questo canestro di Agazzi, mangiato, rosicchiato tutto il divario di Ponzano, e quindi avremo un altro quarto da vivere spumeggiante. Fallo di Agazzi su Iannucci, è già il terzo fallo sanzionato in questo quarto alla difesa di Ponzano, e c'è il fallo tecnico fischiato alla panchina di Albino. Tecnico dato non direttamente al capo allenatore ma al dirigente accompagnatore. Fallo tecnico quindi sanzionato alla panchina di Albino per le proteste del dirigente accompagnatore. E Ponzano che può smuovere questa quota 52 da cui la ferma da inizio del quarto, con Federica Iannucci che ha un tiro libero che manda a bersaglio, e poi si ripartirà con probabilmente i 2 tiri liberi per il fallo sanzionato. No, ecco, spiegata, ecco il chiarimento tra gli arbitri e il tavolo. La palletta era stata alzata ma il fallo commesso che aveva portato al fallo tecnico era precedente al bonus, quindi c'è rimessa per Ponzano con Miccoli che prova ad andarsene in 1 contro 1. Il tiro di Costanza Miccoli accolto dagli dei della pallacanestro. Fortunata Ponzano in questa occasione, e c'è il fallo in attacco commesso da Panseri sulla giovanissima Bianchi che ci sta mettendo il fisico. È quarto fallo anche per Panseri. Ci vuole parlare su coach Monica Stazzonelli, perché dopo l'ottimo break con cui le ragazze di Albino erano riuscite a tornare a -3 punti, ora tra il tecnico e il canestro molto fortunato di Costanza Miccoli, Ponzano è a +6 ma soprattutto ha la palla in mano. Ma c'è un altro problema per la squadra di casa: dover gestire i 4 falli di ben 3 giocatrici. Inoltre ricordarvi che c'è già il quinto fallo di Patrizia De Gianni che ha potuto giocare pochissimo, sanzionata praticamente subito e gravata subito per 2 falli. Ci sono 4 falli per Giovanna Birolini, Greta Laube, Alessia Panseri. Queste sono le 3 giocatrici di Albino che hanno 4 falli e che quindi con 7:33 da giocare, con 7 minuti e 33 da giocare, dovranno gestirsi in campo. C'è Panseri tra le giocatrici gravate di 4 penalità, e Ponzano che conferma il roster che era arrivato al time out. Si riparte, ultimi 7 minuti e 33 al Palaciconia di Ponzano per questa sfida molto importante in chiave salvezza tra Albino e Ponzano.
Zitkova per Egvo che prova a armare il tiro, lo sbaglia ma si va anche a riprendere il pallone. Grande difesa di palla di Egvo, la palla, vediamo, ha sentito un altro fischio e c'è un altro tecnico e questa volta ancora alla panchina. Vediamo che cosa succede. C'è da asciugare il parquet, proteste di coach Monica Stazzonelli per la decisione. Probabilmente crediamo abbia protestato per una presunta violazione di passi di Egvo da terra. Nel tentativo di difendere la palla potrebbe aver rotolato. Infatti questo sentiamo un po' in lontananza. Intanto c'è un tiro libero in più per Federico Iannucci, il secondo tecnico in questo quarto per Albino. A segno Federico Iannucci e si ripartirà dal possesso proprio per la squadra lombarda, perché sul possesso alternato la palla ha premiato chiaramente la squadra di casa, che ora riparte con Agazzi, prova a superare questo momento difficile, ma 7 punti insomma sono nulla in questa partita. L'abbiamo visto Agazzi fino alla fine, grande penetrazione di Agazzi, si appoggia al vetro, rimbalzone di Miccoli. 7 minuti al termine, più 7 per Ponzano, 56-49, parte Zitkova che deve rifugiarsi da Egvo, Weinberga, Miccoli prova a partire nell'1 contro 1, fa fino alla fine, Costanza Miccoli si difende con il ferro e va a segnare il nuovo massimo vantaggio per Ponzano, che ritocca il più 9, 58-49. Weinberga voleva il fallo su pallone sotto, qui c'è il fallo che invece viene fischiato a De Gevaux, che ha cercato di anticipare Carrara, che ha preso molto bene il tempo alla sua avversaria. Cambio, esce proprio Carrara, entra Giovanna Birolini, quindi abbassa anche coach Stazzonelli il suo quintetto, e come in una partita di scacchi fa lo stesso anche coach Nicolas Zanco. Fuori Alessia Egvo, dentro Anita Carrara, Rizzo, pallone in angolo per Ragazzi da 3 punti, secondo ferro, palla che viene recuperata benissimo da Ragazzi, poi Weinberga per il tiro di Weinberga da 3 punti, importantissima la tripla di Weinberga che rimette a -6 le sue compagne. Palla che per poco non viene intercettata da una Rizzo indemoniata, che sta cercando veramente di dare segnali importanti alla sua squadra. Cambio per Ponzano, esce Matilde Bianchi, che ha tenuto molto bene il campo in questi minuti. Rientra la ben più esperta Viviana Giordano per Ponzano, pallone per Miccoli, si va da Iannucci, ora naturalmente vuole affidarsi alle sue giocatrici di maggiore esperienza, va dentro Iannucci che si prova a affidare alla dea del basket. Questa volta non va bene per Ponzano ed è rimbalzo per Albino, che ha 5 minuti per riprendersi questa partita. 52-58, -6 per le lombarde. Prova ad andare dentro ancora Rizzo, pallone bello per Ragazzi, ancora lo scarico fuori, Rizzo con una bomba importante nell'economia della partita, il rimbalzo di Giordano. Questa partita Zitkova, che dopo un primo tempo molto interessante non è riuscita a replicarsi nella ripresa. Carraro, il tiro importante che va a segno da 2 punti. Il canestro di Anita Carraro, molto importante questo canestro, fortunata qui Ponzano. Ragazzi per Weinberga, Birolini, su cui c'è Carraro, lo scarico per Ragazzi che prova un'altra tripla, il rimbalzo di Zitkova e ancora la palla per Giordano. 4:43 al termine, con Albino che è già in bonus. Ponzano un solo fallo fischiato, prova ad andare naturalmente il pallone di Iannucci per Miccoli che va a segno, grande passaggio di Iannucci per Miccoli.
e Ponzano tocca il massimo vantaggio della sua partita, più 10, e chiama l'ultimo time out a sua disposizione coach Monica Stazzonelli per parlare su e provare a mettere una pezza a questa situazione. Ponzano ora ha 10 punti di vantaggio, ma sappiamo che con la formazione trevigiana non bastano mai i punti di vantaggio. Da vedere sicuramente il derby della scorsa settimana, da vedere se ha insegnato qualcosa alle ragazze di coach Nicolas Zanco. 4 minuti e 30, quindi 270 secondi per arrivare alla fine di questa gara. Ora si riprende a giocare con Iannucci che ha toccato quota 17 punti in questa partita. E ora vediamo come uscirà da questo time out Albino, che solitamente è sempre uscita galvanizzata dai time out del suo capo allenatore. Birolini si incarica della rimessa. E naturalmente si gioca su ritmi subito alti, deve recuperare 10 punti Albino, con Weinberga che prova a scaldarsi e va a segno. Gran canestro di Weinberga che si è accesa. Attenzione alla giocatrice numero 13 di Albino, che può sicuramente essere decisiva in questi 4 minuti di gara finali. Ponzano invece vuole giocare con il cronometro. Intanto grande canestro di Costanza Miccoli che va in doppia cifra, anzi no, era già in doppia cifra, tocca quota 12, mantiene i 10 punti di vantaggio. 3,52, Weinberga, chiusa bene da Carraro, si va da Laube, prova la penetrazione, lo scarico per Birolini, c'è il fallo commesso da Federica Iannucci ed è il quarto fallo di Federica Iannucci. Rimessa da fondo, Ponzano naturalmente ha ancora altri 2 falli da spendere prima di andare al bonus, però attenzione perché Iannucci è la prima giocatrice di Ponzano a finire con 4 penalità. Birolini per la rimessa di Carrara che prova a armare il tiro da 3 punti, a segno! Carrara, bomba del -7. Non molla Albino, rimane attaccata a questa partita, ci crede. Ancora Iannucci, prova ad andare dentro, rischia tantissimo ma va a segno con un bellissimo arcobaleno. Federica Iannucci, altri 2 punti importanti e ancora più 9 per Ponzano. Birolini per Panseri, Laube in post alto, si va ancora da Panseri, vuole il blocco per il tiro di Panseri, il fallo commesso da Zitkova nel tentativo di andare a stoppare la sua avversaria, e 2 tiri liberi per Panseri e terzo fallo per Teresa Zitkova. 2 tiri liberi importanti per Panseri che sbaglia il primo, una partita in cui, come vi abbiamo detto, se sono sbagliati pochissimi di tiri liberi. Sbaglia il secondo, il pallone è per Ponzano nella lotta a rimbalzo. È stata una battaglia di mani che alla fine ha premiato la formazione bianco-verde, che a 2 minuti e 52 dà un risultato molto importante. Rischia la palla persa Iannucci e alla fine arriva con Laube. Pallone sotto per Carrara, il tiro al rimbalzo di Zitkova, che poi a prendere il rimbalzo si prende il fallo di Laube e dovrebbe essere il quinto fallo di Laube. Sentiamo, vediamo, c'è il quinto fallo di Laube, quindi non il cambio per Rizzo ma deve uscire Laube e ci saranno tiri liberi, crediamo, anche per Teresa Zitkova. È cronometro fermo, 2,34 da giocare, 154 secondi alla sirena di questa partita. A segno Teresa Zitkova che smuove
quota 22 che durava da un po', esattamente dalla fine del terzo quarto, e a segno anche con il secondo. Ritoccato il massimo vantaggio di Ponzano, 2:32 alla fine. Rizzo, la intercetto di Giordano che può volare da sola, ma la perde, poi invece si inventa un assist incredibile per Costanza Miccoli. Più 13 per Ponzano. Carrara, Rizzo, vediamo ora le energie di Albino. Birolini per il pallone sotto per Carrara che sbaglia, il rimbalzo di Miccoli per Giordano. Ultimi 2 giri di lancette qui alla Palla Cicogna. Giordano in possesso di palla, si va da Carraro. Tanti minuti in campo per lei, ma anche meritati. Non si è spaventata, prova ancora Teresa Zitkova, un tiro forzato e può correre Albino. Qui c'è un contatto con 2 giocatrici che si scontrano. Gli arbitri non hanno fischiato assolutamente niente. Nel fallo all'attacco e nel fallo alla difesa c'è il colpo alla testa subito da Chiara Rizzo. Deve intervenire anche lo staff sanitario. Si ferma la partita a 1:42 alla fine. Contrasto molto forte tra Rizzo e Miccoli, tutto regolare, almeno non è arrivato nessun fischio da parte degli arbitri. Poi nella ricaduta c'è stato un colpo sulla testa per Rizzo. Stanno valutando i sanitari che sono entrati in campo, il medico sociale. Pensiamo una bella botta per la giocatrice di Albino, naturalmente, a cui facciamo un grande in bocca al lupo per questa situazione. Naturalmente partita ferma, era successo purtroppo appena una settimana fa proprio qui al Palla Cicogna, con un infortunio simile occorso a Noemi Celani. Si rialza da sola Chiara Rizzo, che si tiene la testa con una bella borsa del ghiaccio. Naturalmente un grande in bocca al lupo per la giocatrice di Albino, che è stata protagonista di una grandissima partita. E a 102 secondi alla fine il gioco ripartirà con la rimessa offensiva in favore di Ponzano, perché la gara è stata giustamente fermata dall'arbitro, perché in casi di giocatrici colpite alla testa il gioco si deve fermare in qualsiasi momento. Corretta l'interpretazione della coppia arbitrale. Iannucci per Giordano, in 13 secondi per il tiro di Ponzano. Giordano vuole giocare con i blocchi, si procura un bel movimento per Miccoli, che si gira e va a segno. Un'altra giocatrice, Costanza Miccoli, in questo secondo tempo, e ci fa piacere per lei. Carrara contro Miccoli, parte Carrara fino alla fine, c'è il fallo di Costanza Miccoli, è il quarto fallo e saranno 2 tiri liberi per Alice Carrara. 1:19 al termine, più 15 per Ponzano. Carrara intanto rimpingua il suo bottino, tocca quota 11 punti segnati. Secondo assegno, palla per Viviana Giordano, che naturalmente giocherà anche con il cronometro. Il play di Ponzano, giocatrice di grande esperienza. Miccoli riceve in post alto, tiro un po' affrettato a Ponzano, che poteva giocare un po' di più con il cronometro. Weinberga prova a partire il raddoppio, lo scarico per Birolini, scarico ancora per Weinberga, che ha una tripla frontale molto bella, la sbaglia, rimbalzo di Carraro che mette il sigillo di garanzia sulla vittoria di Ponzano, che conquista la terza vittoria esterna di questa stagione. Ancora a secco invece in casa, la tripla di Zitkova non va, contropiede per Carrara, attenzione perché poi si giocherà anche per la differenza canestri, che sarà importante. Bomba di Weinberga da 3 punti, torna a meno 10 Albino, 62 per le lombarde.
72 per Ponzano. Iannucci, bisogna giocare perché naturalmente il cronometro, Ponzano non potrà andare fino alla fine. Lo scarico per Iannucci che fa un grande movimento e va a segno con il fallo. Grandissima giocata di Federica Iannucci che scollina quota 20 e mette anche il suo marchio di fabbrica su questa partita. Quinto fallo probabilmente per un'altra giocatrice di Albino. Due tiri liberi per scusate, un tiro libero aggiuntivo per Federica Iannucci che fa quota 22, 46 punti in due nella coppia Zitkova Iannucci. Pallone per Ragazzi, palla persa e restano 4 secondi per chiudere questa partita. Ponzano vince ancora fuori casa, in qualche modo spezza a suo modo la maledizione del Palaciconia, che se non ha vinto la prima partita nel suo impianto. Il pallone buttato via da Carraro, Agazzi lo recupera, suona la sirena e Ponzano porta a casa una vittoria molto importante in questa partita. Vince la formazione biancoverde 75-62 con due grandi prestazioni da parte di Teresa Zitkova e Federica Iannucci. Espugnato il Palaciconia per Ponzano, non era ancora mai arrivata una vittoria, bisognava giocare forse fuori casa per conquistare questo importante risultato. Adesso proveremo a sentire anche dal vivo le voci dei due coach protagonisti. Ponzano aveva già annunciato di essere intenzionata a interrompere il silenzio stampa e quindi adesso potremo sentire il commento di coach Nicolas Zanco, naturalmente dopo che ci saranno i saluti di rito. Ricordiamo quindi terza vittoria esterna per Ponzano, che quindi fuori casa conferma un buon rollino di marcia. In casa invece è sicuramente da rivedere. Allora adesso, visto che c'è stato anche l'urlo, proviamo a sentire coach Nicolas Zanco. Allora coach, è arrivata una vittoria importante fuori casa, anche se diciamo questo sarebbe un parquet che conoscete abbastanza bene. Terza vittoria esterna, una partita un po' complicata ma che avete gestito bene. Bah, sicuramente siamo felici della vittoria e non siamo riusciti, diciamo, a sfatare il tabù delle gare in casa, visto che oggi eravamo in trasferta, però l'importante erano i 2 punti contro un avversario comunque pari a noi in classifica. Abbiamo cercato di condurre la partita inizio alla fine, a parte un leggero break del terzo quarto, però devo dire brave le ragazze perché non hanno mai mollato e sono rimaste lì sul pezzo per 40 minuti. Tanti bei segnali da parte di tutte le ragazze, nella speranza prima o dopo di vederle tutte al completo, perché ancora al completo tutte non le hai viste. Purtroppo no, è stata una stagione un po' sfortunata da quel punto di vista lì. Oggi abbiamo avuto Leonardo in panchina ma ancora non è in forma dopo il problema del Covid. Celani ha avuto dei problemi familiari, è dovuta tornare a casa, quindi stiamo recuperando pezzi, però i segnali anche dalle altre ragazze, soprattutto oggi devo fare i complimenti a Carraro e Bianchi che hanno fatto un'ottima partita e sono state molto bene in campo. Dal punto di vista, diciamo, della testa, che era quella che è venuta a mancare nella finale di partita con Vicenza, invece superato il momento difficile della rimonta di Albino è arrivata uno scossone importante. Assolutamente sì, diciamo che sbagliando si impara. Oggi non abbiamo commesso quegli errori un po' di fretta, un po' di paura che abbiamo commesso contro Vicenza e ci sono serviti poi a allungare addirittura nel finale, che fa sicuramente bene anche per la differenza canestri. Grazie mille a coach Nicolas Zanco, che quindi conquista la sua terza vittoria esterna di questa stagione dopo quelle con Alpo e Carugate. Ponzano vince anche a Ponzano fuori casa, ricordiamo, perché si giocava sul neutro del Palaciconia per l'indisponibilità del campo di
della formazione di Albino. Adesso naturalmente c'è un piccolo colloquio tra le giocatrici e lo staff tecnico per parlare insomma di come è andata questa partita, anche naturalmente dovuti ai limiti sapete della presenza negli spogliatoi del Covid. Ricordiamo intanto questa partita che Ponzano ha quasi sempre condotto 75-62, era riuscita Albino a rimettere la testa avanti nel terzo quarto, poi è arrivato un break che alla fine si è rivelato decisivo per questa vittoria da parte della formazione di casa. Vediamo se abbiamo anche la fortuna di avere la voce del coach di Albino, che naturalmente ringraziamo per la gentilezza e la disponibilità. Devo mettere questo? Come vuole, nel caso sto io a distanza. Coach, allora, un commento a questa partita che sicuramente è stata difficile e complicata. Allora, complicata, vabbè, per noi sono tutte un po' complicate, vista un po' la giovane età e onestamente anche l'arbitraggio. Oggi ho visto che so che voi l'altra settimana avevate fatto un silenzio stampa pauroso e oggi onestamente penso che sia il peggior arbitraggio che mi è capitato negli ultimi anni. Poi chiaramente fa parte del gioco, come è capitato a voi l'altra settimana, è capitato magari a noi questa. Peccato, perché la nostra è una squadra giovane, non possiamo sicuramente giocare senza De Gianni, che è l'unica giocatrice un po' fisica ed esperienza, però penso che comunque abbiamo fatto una partita almeno fino a 5 minuti alla fine abbastanza buona. I ragazzi devono crescere, siamo stati in campo spesso con il 2004 e abbiamo margini di miglioramento. Chiaro, è un campionato molto complicato la 2 per i gruppi giovanili, però andiamo avanti.